Un altro non ho croccato Dai ma che cazzo Regà, io voglio ruttare sto qua, sembra che c'è materiali però Altre dinamite BASTA QUANTI NE HANDO Ok, it's Eh, figa Tutti sparano, no? La safe Io vado di grappler Ok, raga andiamoci dietro, andiamoci dietro Bravo, it's Raga, e me ne sto andando dietro eh Vai, it's, vai, vai Puttana, ma distrutta, ma sbagliato da quante parti Sì Eh, ma ragazzi non ci sono troppo Eeeh, non ho AVS se tu non c'è proprio Cosa? Ho f***ing one shot quello, Nico Dizzo con atto, dove sei? Io sono nascosto perché se esco muoio Ma cazzo Dizzo zitta da materiali Dizzo zitta da materiali Dizzo zitta da materiali? Sì sì, ha il D3 Dizzo zitta No, raga, ma ho fatto un po' Topen shot Dizzo zitta da te Ho fatto 200, rega Sei morto, Dizzo Dove uscire con noi Non potevo morire comunque No, non hai detto Eh, ho ucciso due così Ho ucciso due così Ho ucciso due però Eh, lo so, però potrebbe salvarci un po' No, fidati, Nico Ho venti di materiali Come cazzo faccio uscire? Io non ho ucciso uno, mi ha salvato Ah, era full rozza Sì, era un piro, Dizzo Si, era un piro, Dizzo Pazzo spato Vai, si, vai, si, vai, si Non so, non so Eh, no A corra, si A corra, si Ah, Itz Poi si prova a prenderla Ma, fino a zai Ma, fino a zai Non puoi lasciarmi giù Bravo Bravo Easy, easy Resta qua sotto Aspetta qualche secondo Bravo Lasciamo giocare Ok, bravo Cappellato, cappellato Bloccalo dall'entrata Bloccalo Easy Ok, ok Rampi No, devi editare via qua Edita il tuo piatto Edita il tuo piatto Edita il tuo piatto Bravissimo È un layer di legno Ti può spaccare tutto subito No Sì, sì, ha tutto per forza uscire Spacca, spacca Easy Oh shit, bravo Medikit, medikit, usa materiali Ehm C'è il rampino se ti vuoi buttar giù, eh Oddio Bravo Easy Che cazzo stai cracciando? Sei un mostro! Sei un mostro! Mamma mia Che cazzo ha fatto? Oddio Ammazzo ragazzi Guardate che scala a doppia protezione Te la facciamo noi la scala a doppia protezione? Now bro C'è il terremoto C'è il terremoto C'è il terremoto Di merda Oh C'è il terremoto Oh Non si Poi si Aspetta panna che ti leggi in ciocco Sicuro Infatti sta cosa spavano in live diciamo che ma ma in italia Guarda io non è facile prendere il contratto determinato pure all'estero Perché ve lo sapesse Non davvero mi piace Cioè io amo trovarne Sono d'accordo, per me è uguale Mamma che pezzaccio fra Bello Vado a chiamarla tra un po' Magari se li ha presi Ho Scusami L'avevo dimenticato Perché mi hai dettato Ah volevi saltare Dai però Tu che ti butti non vale Oh questo mi ha rotto abbastanza il cazzo Non dimenticato Ma allora questo ero di un altro team ragazzi Non ho capito Non lo giuro sto giocando senza audio ma non ho capito Poi invece faccio affrontare Vado a letto prima Edito la mattina Questi sono molto più tranquilla Infatti mi sento molto più riposata e gioco anche molto meglio Aspetta poi Ma queste poi sono cose che succedono Minchia che flick ragazzi Ah my love What are you talking about? My man straight up shot me through a wall dude What the hell? No No Outta here christian Noodle Noodle Noodle